La notte dei tempi ha portato la luce, ma anche bui esempi che ogni parca cuce, parche o moire o norne, filano e cuciano trame, svariate vite e forme, usano ago e lame, figlie di Giove, di Temi, dette fatae per il fatto, divinità dai tanti nomi, come le stelle del creato. La prima parca fila il filo della vita, la seconda ne dispensa i destini, la terza con la forbice tra le dita taglia il filo ai burattini. Uomini di teatro, attori e comparse, dal libero arbitrio che il fuoco arse, il fuoco dell'inferno per uomini al governo, luce portata dopo la nottata da quel povero diavolo e di sangue il rivolo, spiegato in modo frivolo per svogliati al tavolo. Ecco l'alba, la luce, l'aurora, un nuovo giorno è nato e poi domani succederà ancora, secondo le leggi del creato. Ma l'alba dei morti viventi è l'avvento alle catombe, uomini zombie che vivono a stenti, ancora vivi ma già nelle tombe, come in un thriller ma il giallo è risolto, umanità killer dal triste risvolto, fosse almeno thriller ma di Michael Jackson, passa Ilona Staller e suonano il clacson, questi uomini terrestri, morti viventi, vivi morenti, vecchi come incisioni rupestri, scontati come certi comedianti, che recitano parti inatti nel teatro dell'ordinario, burattini che si muovono a scatti, ormai fuori da ogni scenario, l'alba dei morti viventi, il prequel di ogni nascita, paura di tutti gli spaventi, il problema è la crescita, eterno bambino che ti credi Superman, vittima di parche e i loro eventi, sei solo un disperato Peter Pan, all'alba dei morti viventi. Thank you.